Vivono insieme come una grande famiglia Ma che diavolo vi ha fatto? Ha visto mia madre e si è innamorata Qui abbiamo una tradizione bella Quindi te ne vai a fare in culo a casa tua Rispettano soltanto le loro leggi Il loro territorio è la strada Dove sono i miei soldi? Non sono un volgarissimo grata Sono un barone della strada, proprio come te Quando qualcuno non rispetta le regole Vai a buttare i soldi per scoparti una puttana di provincia Ma io... Tu figlio di puttana Tutto può accadere Mottateli fuori! Credi di riuscire a fare la franca? Credi di fregarmi così e di restare vivo? Ce l'hai fatta! Amore, tenerezza, rischio e determinazione Possono essere il loro credo È la tua parte Dov'è Barchi? La devi fare a Barchi la domanda Non è tanto facile riuscire a fregare la gente Qualche volta sì Bill Paxton, l'interprete di Apollo 13 Twister Mark Wahlberg L'hanno ammazzato! C'era sangue dappertutto! È morto sul serio! Giuliana Margulis, svolta pericolosa Piazza una palla nell'occhio alla ragazzina Un thriller formidabile Un'emozione senza fila Un'emozione senza fila Un'emozione senza fila